Successo alle elezioni politiche della coalizione di centrodestra anche in Sicilia, dato che conferma il trend nazionale che ha visto la coalizione, composta da Fratelli d'Italia, Lega, Forza Italia e noi moderati, affermarsi alla tornata elettorale del 25 settembre. E Fratelli d'Italia è il primo partito con oltre il 25%, il centrodestra avrà la maggioranza sia alla Camera sia al Senato, il PD sotto il 20%, a seguire Movimento 5 Stelle, Lega, Forza Italia e Terzo Polo, deludente all'interno della coalizione di centrodestra, il risultato è la Lega che insieme a Forza Italia si attesta con numeri sotto le due cifre intorno all'8%. Il Movimento 5 Stelle diventa nell'isola di fatto l'unico partito di opposizione capace attraverso le preferenze di tenere testa al centrodestra, numerosi seggi conquistati dai pentastellati. In Sicilia si è andati al voto anche per la presidenza della regione e per l'elezione dei deputati regionali, ma lo spoglio è appena iniziato. Le proiezioni indicano comunque Renato Schifani, già Presidente del Senato, quale futuro Presidente della regione. Gli exit poll lo danno tra il 37 e il 41%, in vantaggio di 13 punti sul secondo, Cateno De Luca, sostenuto dal suo Movimento Sicilia Vera, è unica sorpresa di queste elezioni in Sicilia. Solo terza la Chinnici, la figlia di Rocco Chinnici, magistrato ucciso dalla mafia in base alle proiezioni, si attesterebbe tra il 15,5% e il 19,5%, seguirebbe Nuccio Di Paola, esponente del Movimento 5 Stelle. In Sicilia per le elezioni politiche ha votato il 57,35% degli elettori, contro il 62,76% delle precedenti consultazioni alla Camera e al 62,98% al Senato. L'affluenza è in callo di più del 5%.